Il candidato del centrodestra per la poltrona di governatore della Sicilia, Nello Musumeci, ha partecipato a una trasmissione di Rai 3, Linea Notte, condotta dal giornalista Maurizio Mannoni. Nel corso dell'intervista ha detto la sua in merito all'abusivismo nella Valle dei Templi, rispondendo a una precisa domanda formulata dalla scrittrice Paola Calvetti su cosa può fare il presidente della regione in merito alle costruzioni abusive in esso ricadenti. Musumeci ha dichiarato che un patrimonio universale come la Valle dei Templi non solo va preservata, evidente è il danno che è stato fatto e che la politica negli anni passati non ha esercitato il necessario controllo. La Valle dei Templi va salvaguardata e promossa in un contesto internazionale che fino ad ora non è mai stato fatto e che, date le competenze, sono della magistratura, che emette le sentenze e il sindaco successivamente provvede alla demolizione. E non nascondo, ha continuato Musumeci, di attuare una politica seria di ricognizione del territorio per liberarlo da eventuali obbrobri e di intervenire anche sotto il profilo culturale, visto che in Sicilia sono migliaia le case abusive. Ma sentiamo lo stesso Musumeci. Volevo fare una domanda molto banale, è se il Presidente della Regione ha la possibilità di intervenire e se lo può fare, che cosa lei farebbe per la Valle dei Templi? Non tanto per i templi quanto per le costruzioni abusive che stanno nella valle. Io credo che la Valle dei Templi intanto vada preservata, perché il danno che è stato fatto è già sufficiente a poterci far rilevare come la politica nei decenni passati non abbia esercitato il necessario controllo. Io credo che un patrimonio straordinario, universale come la Valle dei Templi vada non solo preservato, ma vada anche promosso in un contesto internazionale più di quanto non sia stato fatto finora. Ma le case Sulle abusive case abusive, sono, come però. lei sa, la competenza è della magistratura. Okay. Le case abusive, alcune sono state abbattute, altre dovrebbero esserlo, ma come lei saprà benissimo, signora, è la magistratura che emette le sentenze. Quando la sentenza diventa esecutiva poi chiede al sindaco di procedere alla demolizione. Non è una competenza del Presidente della Regione. E tuttavia io non mi nascondo la esigenza di dover attuare una seria politica di ricognizione del territorio per liberarlo da eventuali obbrobri e per valutare caso per caso se non sia necessario intervenire anche da un punto di vista del processo culturale, perché in Sicilia sono decine di migliaia le case abusive, non tutti in contesti particolarmente gravi,